Le previsioni meteo in Sicilia per lunedì 23 settembre di Globus Television. Lunedì, pressione stabile, giornata contraddistinta da nuvolosità diffusa sin dal mattino, occasionali piovaschi. Temperature massime fino a 28 gradi, valori notturni in leggera diminuzione. Mari, mar tirreno da quasi calmo a mosso, mar ionio poco mosso, stretto di Sicilia poco mosso.